Bentrovati, cominciamo l'inaugurazione di questo evento che si vedrà in queste ore insieme, 2 orette e mezzo insieme, poi domani pomeriggio con la protezione civile, ma insomma cammin facendo spiegheremo. Partiamo da qui perché da qui parte l'evento e noi adesso faremo con il sindaco, le autorità, il direttivo della VINI, prego anche gli alpini e tutto, protezione civile, assessori, consiglieri. No, non ci siamo di qua. No, qua, vicini qua, dietro. E, ecco, da adesso chiedo, scusate ma non so se arrivo fino alla fine, mi scuso già da adesso. E da adesso cominciamo il nostro percorso anche emotivo con il silenzio, fino a quando noi arriveremo alla sala del Palio e io darò delle indicazioni minimali per vivere questa esperienza insieme. Partiamo? Prego, vicino, ragazzi. Abbiamo messo soggezione. Abbiamo messo soggezione. Chi si aggiunge? Anche il direttivo, Federico vieni qua davanti, anche Simonetta, tutti. Perfetto. Grazie. Grazie. Un po' velocemente, una cartina. Grazie. Prego sindaco. Grazie. Prego. Sì, esatto. Grazie. Chiedo anche chiediamo di non applaudire durante la serata, dico fino alla fine, ma di non applaudire e di assorbire tutta l'emozione e tutto il pathos che si crea in questa sala.
sia doveroso alzarci in piedi e dedicare un minuto alle vittime del terremoto di quella sera del 6 maggio del 1976. Se tu ves casuta cretis, lacelor iam soterrat, aleum plat splendis telutis, Dalius anc lestat bagnat, par segnal une crus ute, ies colpi delita cred, franc estelis nas larbute, sotilo iodual cuiet, franc estelis nas larbute, sodilor iodual cuiet, sol su sol oneste lute, riguar venestribe, tuenaras nervus adute, nepoplanti lectae se, quamque atas etus ex sole, edicur tu preis par me, il mio spir ad ortis vole, io nella stelle sintum te. Il mio spirit ad ortis vole, io e la stelle sintum. Numerosi i saluti, alle autorità, al sindaco Antonello Carluccio, agli assessori di Consiglio del Comune di Ponzano Veneto, presenti alla serata, al presidente della sezione ANA di Treviso, Franco Giacomini, in una istituzionale presidente del proprio statuto attraverso i delegati, al delegato consigliere del gruppo ANA di Treviso, Enzo Garcia, al presidente del gruppo Alpini di Ponzano Veneto, Massimo Magari. Un saluto anche da parte del coordinatore della protezione civile ANA di Treviso, Oscar Zanda, impegnato in una riunione molto importante della protezione civile
il vice coordinatore della protezione civile ANAC di Treviso, Giuseppe Cortese, e un saluto anche al capo squadra della protezione civile ANAC Bolzano d'Alto, Riccardo Zanatta. Un doveroso anche saluto al geologo Giovanni Topolò, che poi è il modo di sé. La serata è dedicata a quella sera, una fra tante, normale vita di famiglie normali. Alle ore 21 circa del 6 maggio del 1976 la terra del Friuli trema, un solco profondo nella terra e nell'anima. In meno di un minuto cambia tutto. Non c'è luce, non c'è casa, non c'è chi prima parlava e chi mangiava, chi raccontava. All'improvviso tutto si fa dolore, tutto si fa maceria. È un incorrersi di nulla, di richiami, e poi un susseguirsi di aiuti, di mani che scavano incessantemente durante tutta la notte, di volontari che non restano a guardare, di giovani soldati che tornano anche se hanno il permesso di andare a casa. E nel dolore straziante e umanamente inspiegabile la certezza della ricostruzione. Si pensa al Friuli distrutto che deve rinascere, nessuno si risparmia, la gente friulana non perde tempo, si anima di un animo e di uno spirito di vita anche se tutto attorno si vedono macerie e i volontari partono da ogni parte e arrivano per dare aiuto. Oggi molti di quei giovani di un tempo sono ancora al loro posto e partono sempre dove è richiesta la loro presenza. Sono la luce, sono la speranza, sono il conforto, sono la protezione civile. Chiedo ora al gruppo di lettura Babbana, che ci hanno onorato della presenza e della loro voce e hanno subito accolto il nostro invito. Vi invito qui a leggerci alcune testimonianze raccolte proprio in quei giorni, pochi giorni dopo il terremoto. Sono testimonianze di 50 anni fa. Scardellato Giorgio, nato a Treviso il 29 luglio 1955, brigata Alpina Giulia, battaglione civilare, distanza alla caserma Zucchi, chiusa forte, terzo contingente 1975, in servizio dal 16 settembre 75 al 17 ottobre 76. Grado caporale, iscritto alla sezione di Treviso, gruppo di Gonzano Veneto. Il 6 maggio 1976, tragica sera del terremoto in Friuli, stavo tornando a Treviso per godere di alcuni giorni di licenza, assieme a numerosi altri alpini, e proprio alle ore 21 il treno aveva appena superato Gemona, quando, improvvisamente, si bloccò e si spensero le luci. Il convoglio ripartì dopo pochi minuti, senza nessun apparente motivo ed alcun avviso da parte del personale delle FS. Scesi alla stazione di Treviso ed incontrando un amico fummo informati dell'accaduto. Il giorno successivo, leggendo il giornale e vedendo la televisione, ci rendemmo conto della gravità della situazione. Di comune accordo decidemmo di tornare subito in caserma, in considerazione del fatto che, essendo tutti conduttori, vale a dire autisti, avremmo potuto essere di grande aiuto. Arrivammo a notte fonda ad Udine. Un camion militare, nel buio e silenzio assoluti, ci portò fino a Chiusaforte. Ricordo, sul cancello d'entrata della caserma, ci venne incontro l'allora caporale De Negri, che, saputo qual era il nostro incarico, esclamò: «È il cielo che vi manda». L'indomani mattina, e di buon'ora, ricevemmo l'ordine di partire immediatamente con i camion per Gemona, che si sapeva essere, con Venzone, la località più colpita dal sisma vicino a noi. Fui il primo ad entrare alla caserma a Goi Pantanali, alla guida del CM, e il ricordo rimasto scolpito nella mia memoria fu vedere, seduto su di un gradino del corpo di guardia, un ufficiale con la penna bianca sul cappello. Dai gradi poi capii essere il comandante.
con la testa fra le mani per la disperazione, e poco lontano una palazzina rasa al suolo da dove spuntavano, ora qua, ora là, un braccio, un piede. Con le pale ricevute in dotazione, e per quanto possibile, cercammo di estrarre dalle macerie quei nostri coetanei sepolti, parecchi anche trevigiani, ormai senza vita. Presenti sul posto, ne ricordo uno nero vicino a me, pure alcuni cani addestrati per tali ricerche. I vigili del fuoco, unitamente a coloro che scamparono alla morte e con tanti volontari presto accorsi, si occuparono invece della popolazione civile. La nostra caserma subì danni rilevanti, ma resse pur venendo ritenuta inagibile. Allestimo quindi una tendopoli al centro, a debita distanza dalle palazzine, dove dormire in tranquillità, ma una tromba d'aria, poco dopo l'altra terribile scossa del mese di settembre, la spazzò via. A quel punto fummo trasferiti a Tarvisio e poco dopo giunse il sospirato congelo. Come conduttore ebbi modo di girare in lungo ed in largo una buona parte della Carnia, entrando in contatto giornalmente con la popolazione per la distribuzione cibo e quant'altro, provvedendo con una squadra della disinfestazione dei servizi e le strutture messe a loro disposizione, che con un termine ormai comune potrebbe definirsi resiliente. Gente che si mise subito all'opera per ripartire. Non per nulla l'opera di ricostruzione è ancora oggi un esempio e ricordata come modello Friuli. Alpino Luciano Gallina. Partì militare nel settembre del 75 con destinazione Cavazzo Carnico, per poi passare a Paluzza e alla fine a Pontella. Essere alpino per me fu un'inattesa sorpresa, perché ero convinto di rimanere vicino a casa, magari come a Viere a Vistrana. Tuttavia la vita di caserma fra gli alpini mi sembrò subito un'esperienza da vivere. Poi, il 6 maggio del 76, alle ore 21:05, la terra tremò e per tutti noi militari le cose presero una piega ben diversa. Messe da parte le licenze, iniziò il periodo di soccorso nelle zone terremotate. Io fui destinato, assieme ad altri del mio reparto, alla Val Resia, una valle che partendo dal paese di Resiutta si inoltra verso il confine sloveno. Le prime sensazioni furono di profonda desolazione. Non c'era più nulla, soltanto macerie, disperazione e rassegnazione. Ma un po' alla volta, col lavoro e con la condivisione, accanto a quelle persone che avevano perso molto, se non tutto, il mio stato d'animo cominciò ad avvertire il nascere di una grandissima solidarietà umana. Serbo ancora oggi il ricordo di un'anziana signora di Prato a Resia che ci portava ogni mattina la colazione presso le nostre tende e noi non capivamo come lo potesse fare, avendo la casa inagibile. Dopo 10 anni sono tornato a trovarla. Mi accolse a braccia aperte e mi aprì la sua casa con la promessa che così sarebbe stato ogni volta che fossi voluto tornare da lei. Anche Daniele Coppe, attuale segretario del gruppo Alpini di Ponzano Veneto, ebbe l'occasione di prendere parte come alpino di leva alle operazioni di soccorso. Questa è la sua testimonianza. Alcuni di noi hanno fatto il militare negli anni 76-77 in Friuli e hanno vissuto in prima persona il terremoto. Io ero a Pontebba, presso la caserma Bertolotti del 3° Reggimento Artiglieria da Montagna, 23esimo batteria del gruppo Belluno. Il Carlo fece a Trento nel maggio del 76 come aggregato dell'artiglieria campale, in quanto la caserma di Tolmezzo, alla quale ero destinato, era diventata inagibile a seguito proprio del terremoto. Ricordo bene la partenza da Trento, alla fine dell'addestramento. Non ci avevano informato sulla destinazione, forse il Friuli? Ma dove, se la maggior parte delle caserme era inagibile? Giungemmo comunque a Pontebba. La palazzina di 3 piani che ospitava le camerate
aveva delle crepe che poteva passarci una mano, per cui ci sistemammo nelle stalle dove prima alloggiavano i muli, che nel frattempo avevano trovato sistemazione all'esterno delle stesse. Non ebbi nemmeno il tempo di ambientarmi che il giorno dopo il tenente mi disse: domani mattina si parte per Gemona. Pensavo a qualche esercitazione. All'indomani mattina, assieme ad un'altra decina di alpini, ero a Gemona e a un mese dal terremoto del 6 maggio del 76 era ancora una città rasa al suolo. La caserma Goi era sparita mietendo vittime anche tra gli alpini. Solo le case più nuove erano rimaste in piedi, ma non erano agibili. Su un prefabbricato di legno avevano allestito un centro dove i cittadini chiedevano aiuti di qualsiasi tipo, avevano bisogno di tutto. C'era tanta gente, ma non c'era confusione. Ho visto solo una silenziosa rassegnazione. Voi due, disse il tenente, andate con questa signora, c'è da sistemare il cortile di casa, ci troviamo alle 17. Ci incamminammo con quella signora vestita di nero, con un fazzoletto sulla testa, nero anche quello. Pensai avesse una 60 d'anni. Le chiesi dove abitava e indicandomi un mucchio di macerie mi disse: fino a un mese fa quella era la mia casa e là sotto sono rimasti schiacciati mia figlia, il suo fidanzato e mio marito. Io mi sono salvata per miracolo. La guardai negli occhi, stava piangendo e non aveva 60 anni come credevo, ma 45. Condivideva un prefabbricato con un'altra donna, anche lei aveva perso il marito. Per tutta la giornata abbiamo sistemato la legnaia e spalato calcinacci. Vicino a noi altre persone stavano lavorando, friulani rassegnati, ma non si piangevano addosso. È gente che si tira sulle maniche quella. Si vedevano le auto targate Austria e Slovenia arrivare, portavano viveri, abbigliamento per consegnarli direttamente ai terremotati. Abbiamo lavorato sodo, volevamo terminare il lavoro per sera. Nel pomeriggio arrivò la signora con 2 tazzine di caffè, una bianca e una rossa, probabilmente recuperate tra le macerie, e una bottiglia di acqua. Basta ragazzi, fermatevi un momento, avete fatto anche troppo. Volle raccontarci il suo dramma. Per lei erano tempi duri e il solo fatto di avere la legna per l'inverno la rincuorava. A sera siamo rientrati a Pontebba. Sulla strada del ritorno eravamo tutti silenziosi, forse anche stanchi, ma soprattutto sconcertati per quello che avevamo visto. Avevo letto, sentito notizie e visto per televisione i danni provocati dal terremoto, ma vivere anche un solo giorno in mezzo a chi aveva perso tutto mi ha fatto capire quale fosse l'enorme portata dei danni morali. Le stalle della caserma di Pontebba, che avevo disprezzato il giorno prima, erano improvvisamente diventate accoglienti. Ho voluto raccontare questo episodio perché da quel giorno ho acquisito nuovi valori, soprattutto la solidarietà umana, che poi ho scoperto essere uno dei valori che da sempre accompagnano gli alpini. Alpino Valerio Lucato, gruppo Alpini di Badoere. Sono nato il 4 agosto 1955, prestavo servizio nel battaglione Gemona in centro coordinamento sicurezza della brigata Alpina Iulia. Ero nell'area dell'evento, precisamente a Tarbisio, caserma La Mano. Il mattino successivo del terremoto ci venne dato l'ordine di trasferimento in quel di Gemona. Al nostro arrivo ci hanno portato in una unità sanitaria da campo dove ci hanno vaccinato contro il tifo e il colera. Dopodiché ci è stato assegnato un perimetro di lavoro dove si scavava, a fianco delle ruspe per il recupero delle salme. La caserma era la Goi Pantanale e ci alternavamo con il lavoro appena descritto, con il servizio di sentinella, in luoghi sensibili allo sciacallaggio. Quella sera ero in libera uscita e si era al cinema. Svolgevo il servizio in palazzina comando, ufficio,
ordinamento, addestramento, informazioni, operazioni, sotto il comando dell'allora capitano Franco Cagnazzo e del tenente Campagna. I ricordi sono ancora vivi perché quanto accaduto mi ha lasciato scosso. Non era facile lavorare con chi spronava a dare il 100%, con il pensiero di una simile catastrofe. Nei primi momenti la speranza di trovare qualcuno in vita ci spronava a dare il 100%. Dopo alcuni giorni questa speranza si riduceva in maniera esponenziale. L'odore di morte era talmente forte che mi accompagnerà per tutta la vita, mentre i cani molecolari cercavano quanti erano ancora sotto le macerie. Volevo evidenziare che la popolazione ci ha affiancato nel lavoro. Il rapporto con quella gente era di solidarietà e amicizia. Non c'era tempo per i convenevoli, ma si capiva che nonostante la tragedia, la voglia di tornare alla normalità era forte e non si sono risparmiati nel dare. Non ho mantenuto nessun rapporto con chi che sia. Aver fatto la nadia mi ha cambiato, responsabilizzato, mi ha fatto crescere. L'esperienza del terremoto mi ha indirizzato in una piega della vita che si chiama altruismo, cosa che prima non sentivo. Ancora oggi è parte di me, mi ha fatto capire che nella vita ci possono essere eventi che ti colpiscono al punto da provare un senso di rabbia che ti porta a rimboccarti le maniche e continuare. Facciamo un attimo una piccola pausa perché poi abbiamo anche altre 3 esperienze e niente, io così racconto l'altra iniziativa che abbiamo e quindi l'inaugurazione e la presenza del fotografo, del fotoreporter Aldo Martinuzzi, di origine friulana, paese vicino a Spilimbergo, e qui noi abbiamo le sue opere. Sono fotografie scattate il giorno dopo il terremoto, 10 ore dopo. Domani l'avremo qui, potremo quindi dialogare con lui, fare una chiacchierata di ricordi, ma la storia di Aldo è una storia molto particolare e la dico qui molto brevemente perché domani avremo lui ed è importante far parlare lui e le sue opere. Aldo è un fotoreporter, ama la fotografia da piccolo, però come tanti friulani o tante persone che non trovano lavoro nella propria regione, nella propria città, va a Milano e diventa fotografo di testate giornalistiche, una tra i tante, la Gazzetta dello Sport. È un fotografo di sport e quelle mattine si stava preparando, quelle mattine del 1976, si stava preparando per seguire il Giro d'Italia, quindi la sua mente di giovane fotoreporter era da un'altra parte sicuramente. Il 6 succede questo, lui ha la fortuna di essere dentro al giornalismo, essere nelle testate quindi giornalistiche e quindi l'ANSA dà per primo, tra i primi, la notizia del terremoto del Friuli. Come abbiamo sperimentato anche prima, tutti i contatti, tutti i ponti radio, tutti i contatti elettrici e tutto, insomma 50 anni fa, erano spezzati subito negli ultimi minuti. Lui però capisce che la situazione è grave nella sua terra, perché ha i suoi parenti, i suoi familiari, comincia a telefonare e non c'è nessun collegamento. E il desiderio di sapere è più grande. Dopo poche ore lui con la sua Guzzi, lui e la sua fidanzata, futura moglie, partono in un viaggio che dura tutta la notte. Arriva vicino a Spilimbergo alle prime luci dell'alba, vede la sua gente, fa il contatto subito con la sua famiglia che fortunatamente sta bene e poi comincia a girare con la sua moto e a fotografare. È un occhio da reporter, ma è un occhio di un friulano che è lontano dalla sua patria
e della sua terra, e la sua terra è distrutta. Queste foto sono rimaste chiuse per 50 anni. Aldo le avrebbe potute vendere e avrebbe potuto fare parecchi soldi, ma non si svende la dignità e non si svende la propria terra. E lui le ha lasciate lì per 50 anni. E glielo chiederemo domani: perché dopo 50 anni tu, Aldo, ci offri queste foto, ci offri i momenti dei friulani distrutti? Perché dopo proprio 50 anni, o non l'anno dopo, o il 10° o il 20° anno? E vedremo come sono queste foto. È un reportage vivo, è un reportage anche comico, se vogliamo, perché i friulani anche nel momento del dolore sanno anche sdrammatizzare. Questo però è un dolore molto grande. E allora domani, se avete voglia, alle 3 noi avremo Aldo Martiruzzi sotto, perché qui avremo una zona dedicata alla protezione civile, quindi a tutte le attività di soccorso, ma noi faremo un salotto in mezzo alle sue opere. Vogliamo fare una conversazione con lui e vogliamo chiedergli quello che vogliamo e quello che sentiamo nel cuore, e lui è disponibile. Ora passiamo alle altre 3 testimonianze. «6 maggio 1976, 6 maggio 2026, testimonianza dell'artigliere da montagna Ornello Fusero. Ogni sorgere di un nuovo giorno il mio pensiero si allieta, gioioso nel riconoscere quanto il padrone della mia vita mi concede con questa nuova realtà. Il mio animo, ormai da 50 anni, vive questo senso di ringraziamento ed eccelle nel lodare della grande concessione per questi giorni del mio vivere. 50 anni di privilegio ricevuto sono ormai trascorsi. Sono un artigliere da montagna della Giulia, appartenente, come assegnazione, alla caserma Gori Pantanali, gruppo Udine, 34esima batteria, di stanza in Gemona del Friuli. Artigliere cui il destino della vita ha fatto vivere e assistere alla potenza distruttiva del terremoto del 6 maggio 1976, materiale e fisica. La distruzione della caserma con il crollo della stessa ha lesionato tanti animi e distrutto il fisico per tanti ragazzi lì presenti. In tanti di noi, artiglieri della Gori, possiamo dire, solo per nostra consolazione, io c'ero. Io ho la fortuna di avere in regalo questa vita. Ora io vivo perché salvato. Ho questo privilegio in concessione. Quante volte nei miei silenzi, per il ricordo, penso al vissuto, al superato. E in me nasce quella grande riconoscenza per chi mi ha estratto dalle macerie, per i tanti amici che il fatto si è portato via. Quanti di loro ancora nel mio ricordo vivono e la mente corre a riviverli con il loro estro di comportamento, il loro aspetto fisico, il tono della voce. Quanti nel mio ricordo sono presenti e vivono dentro di me, nel mio rivivere. Quando in caserma si era come in una grande famiglia, si creavano e nascevano amicizie che il tempo non cancella. Tant'è vero che ancora oggi con tanti miei compagni di leva abbiamo conservato più di amicizia, un'amicizia che è divenuta legame per la vita. È impossibile trasmettere quello che si prova dentro, un ricordo troppo poco, una sensazione non basta, è molto di più, è un segno indelebile che non si cancella, non si dimentica. La tragedia, gli amici che non c'erano più, il terrore, lo strazio delle ferite, non si può dimenticare. E ora raccontare questo vissuto a chi ascolta, ci credono? È un film? Possiamo oggi gridare, se siamo vivi,
presenti, a chi ci ascolta, che il terremoto del 1976, per chi fu presente, è come essere stati in un film, in un attimo della nostra vita, l'attimo fuggente che rimane scolpito dentro di noi, dentro i nostri ricordi, dentro i nostri cuori. Sono l'artigliere da montagna Ornello Fusera. Sono stato coinvolto dal sisma e sepolto dalle macerie della mia stessa caserma per ore interminabili, periodo di angoscia, di rassegnazione, di trasformazione per il mio fisico. L'evento ha cambiato la mia persona con infermità permanenti. Tanto ci sarebbe da raccontare e rammentare. Io ho avuto in sorte un regalo eccelso. Mi è stato concesso di vivere. Il fisico lesionato, sì, importa, ma il resto è di più. Il regalo della vita mi ha concesso di formarmi una famiglia, concedermi una cara moglie che mi ha regalato la sua vita. La fortuna di avere dei figli che a loro volta hanno pensato di concedermi la felicità di diventare nonno e di venire, con la presenza dei nipoti, il ricordo che mi sovrasta in tanti momenti del mio vivere. Un ricordo, un grazie grande a tutti quelli che allora si sono prodigati a estrarci da quelle macerie, prigione tremenda. Un grazie forte non basta. Un abbraccio non so. A loro grazie per avermi concesso la possibilità di esprimere questa mia testimonianza. Ornello Fusera. Alpino Franco Mazzobel, gruppo Castagnoli di Paese. Sono nato il 15 gennaio 56. Ho svolto il servizio militare nel reparto fanteria delle truppe alpine, nel battaglione Alpini Gemona, 155esima compagnia Mordai 120 a Tarvisio, caserma La Marmora, incarico di specialista al tiro. Nei giorni del terremoto eravamo a Chiusaforte per un corso propedeutico. Ricordo che quei giorni erano eccezionalmente caldi e quel giovedì 6 maggio, dopo il rancio, eravamo allo spaccio. Verso le 21 il pavimento ha cominciato ad ondulare e subito la luce si è spenta. Tutto si muoveva, sobbalzava e un rumore indescrivibile e continuo che non è mai sparito dalla mia mente e che ancora adesso ricordo con una certa angoscia. Cercammo l'uscita, ma essendo tutto buio non era impresa facile. Grida, urla e la paura si era già impossessata di tutto. C'erano persone a terra che venivano calpestate. Sono riuscito ad uscire e la terra continuava a tremare con quel maledetto rumore ed un vento fortissimo. Avevo paura che la terra si aprisse sotto i miei piedi. In pochi attimi mi passò per la mente il ricordo dei miei cari e della poca vita che avevo vissuto. Credevo veramente che fosse arrivata la fine del mondo. Poi il sisma si arrestò e fortunatamente ci accorgemmo che eravamo impauriti, terrorizzati, ma indenni e consci che si trattasse di terremoto. Ritrovai alcuni che erano in camerata con me. Da subito partirono alcune squadre di alpine dirette verso la Valle Raccolana in soccorso alle persone del posto. Mentre al mattino, verso le 4, ci schierarono nel cortile e ci inviarono a Gemona. Durante il tragitto tra Chiusaforte e Carnia ci fu un'altra scossa, molto forte, e ci trovavamo dentro una galleria. Avete presente un topo in trappola? Ecco, la sensazione che abbiamo riprovato, ma il brutto doveva ancora arrivare. Gemona non esisteva più o quasi. Arrivati alla caserma Voi Pantanali, vedemmo le palazzine delle truppe rase al suolo. Il pensiero andò subito ai poveri ragazzi che erano sepolti là. L'infermeria naturalmente aveva bisogno di manodopera, quindi ci organizzarono per soccorrere i feriti. Le cose da fare erano tante: trasportare feriti, aiutare altri, ma l'impegno più gravoso fu quando arrivarono le salme. Dovevano essere riconosciute.
Il sabato ci fecero l'anticolerica perché, essendo in contatto con i poveri resti che già cominciavano ad emanare un forte odore, c'era il pericolo di epidemia. Nel pomeriggio del sabato attivarono finalmente un telefono e mi misi in coda aspettando il mio turno per telefonare all'osteria del paese che distava 300 metri da casa mia. La gestiva la signora Vittoria, che corse subito ad avvisare i miei che stavo bene. In quelle giornate arrivò anche il presidente del Consiglio Aldo Moro, lo riconobbi dal ciuffo di capelli bianchi. I giorni passavano e i corpi dei poveri alpini morti diventavano sempre più scuri, con un odore che non si scorda. Molti di loro erano rimasti sotto la doccia e tra questi un mio compaesano, Raffaele Bernardi, ritrovato quando io già ero ritornato a Chiusaforte. Un altro mio conoscente, Luciano Borsato, che abitava ad una manciata di chilometri da Castagnole, nel paese di Padernello, era deceduto. Ci conoscevamo dai tempi delle scuole medie. Quando ci diedero il cambio mi dispiaceva perché avrei voluto essere presente al ritrovamento di Raffaele. C'erano anche i suoi familiari che speravano in un miracolo che purtroppo non si è avverato. Noi del gruppo di Castagnole lo ricordiamo ogni anno con una messa e la deposizione di un mazzo di fiori sotto alla lapide che ricorda lui e altri soldati caduti nelle guerre. Ritornato a Tarvisio, ci spostarono dalla caserma La Marmora alla caserma Italia. Il 15 settembre alle 5:25 ci fu un'altra scossa molto forte. Scappammo giù nel cortile e verso le 11 arrivò l'altra, lunga e fortissima. In cortile non riuscivamo a stare fermi in piedi. Tutto questo ci mandò in crisi psicologica, ma il forte legame che avevamo tra noi e le molte uscite ad aiutare la popolazione ci aiutarono parecchio. Ricordo che era tempo di vendemmia e i proprietari ci preparavano dei lauti pranzi che consumavamo assieme a loro. Questa triste esperienza di vita ha contribuito a formare un cordone ombelicale con molti miei commeditori e con tante famiglie friulane. Ancora oggi, di quando in quando, ci sentiamo. Sono stati momenti terribili che mi hanno lasciato un legame forte di amicizia e solidarietà, pronto sempre ad aiutare chi ne ha bisogno ed è meno fortunato di me. Alpino Franco Mazzobelle, gruppo Castagnole di Paese. Ero immersa nei miei pensieri. Finivo la terza media, gli esami erano imminenti. Avrei iniziato le superiori e questo mi dava una sensazione di euforia ma anche di paura. Sarebbe stato l'ennesimo cambiamento nella mia vita di nomade. Ma ecco, qualcuno scuote la pesante panca di legno dove sono seduta. Mi alzo di scatto e sento mia madre gridare: tutti fuori, il terremoto! Ci ritroviamo in un giardino, con quella percezione di instabilità che ci fa barcollare e nelle orecchie quel suono cupo. Scappiamo. I nostri sguardi si incrociano interrogativi e c'è un silenzio irreale. Sono a letto, ancora in ascolto. La televisione ci ha informato della distruzione che quei pochi secondi hanno provocato in Friuli. Papà è lì e sono preoccupata, ma a casa non c'è il telefono. Le ore scorrono. È l'1:30 di notte e il campanello di casa inizia a suonare incessantemente. Ecco la conferma delle nostre paure. Il vicino ha solo detto a mamma: preparati, dobbiamo accorrere a Udine da Angelo. Angelo sta male, hanno chiamato me. Gli occhi di mia madre mi cercano e vedo angoscia, smarrimento e in quel preciso istante ho capito che tutto sarebbe cambiato. Il vicino non ha informazioni precise, o forse non vuole darcele, lo tempesto di domande, ma lui risponde solo: fate in fretta, dobbiamo partire.
La porta di casa si chiude e mio fratello di 6 anni mi guarda, ignaro di come cambierà la nostra vita. Entriamo tutti e due nel lettone, dove c'è ancora il calore di mamma. 2 giorni di attesa, con notizie frammentarie che aumentano l'insicurezza. La nonna che cerca di creare una normalità che non ci consola. E poi finalmente mamma, che non ci nasconde nulla. Papà è grave, ma i medici sono bravi. È stato estratto da sotto quel cornicione che ha tentato di fermare con le mani, ma che lo ha travolto. I colleghi, malgrado alcuni fossero feriti, hanno scavato con le mani e hanno estratto quell'uomo che fino a pochi minuti prima stava scherzando con loro. La corsa all'ospedale attraverso la distruzione, l'operazione, la degenza, senza riprendere conoscenza, perché 6 centimetri di scatola cranica non c'erano più. Ci permettono di fargli visita e quello che vedo nel tragitto sono luoghi che non riconosco, ma che ricordo, e questo mi disorienta. Mi sento attanagliare da una tristezza immensa. Ho la consapevolezza che ci sono tante persone che hanno perso i loro ricordi, i loro cari, e questo mi fa sentire fortunata, perché fra poco vedrò papà, che però non mi riconoscerà per un anno. I mesi successivi sono stati duri, ma la solidarietà e il sostegno che abbiamo ricevuto dai soccorritori e da quelle stesse persone che hanno vissuto quei tremendi secondi sono state impareggiabili e hanno creato un legame indissolubile che si può ricercare solo tra coloro che hanno condiviso una realtà così piena di emozioni. Quell'adolescente ora è una donna matura che non ha mai dimenticato. Pilon Marisa, figlia di Pilon Angelo, dipendente della società che costruiva l'autostrada Udine-Tarvisio e che oggi avrebbe compiuto 94 anni. Testimonianze toccanti che danno uno spaccato delle persone, un esempio di chi ha operato in Friuli subito dopo le prime ore, ma durante i mesi, perché i volontari, i soldati, tutti i volontari, come abbiamo detto, accosti da tutte le parti d'Italia e del mondo, sono rimasti lì per parecchi mesi. Però c'è anche quest'ultima testimonianza, una testimonianza di una bambina, di una ragazzina che ha il padre che lavora in Friuli, che costruisce le strade, il collegamento e che torna, va nei luoghi dove papà ha lavorato e lo trova all'ospedale in quello stato. Ringrazio anche per questa testimonianza perché è una testimonianza forte, perché un anno senza memoria. E per una famiglia è tanta roba. Questa prima parte della serata è dedicata al terremoto. Dal terremoto, dalla popolazione friulana nasce quello che è stato citato anche prima durante il servizio, durante il filmato, l'esempio Friuli. In realtà non è più stato copiato, possiamo dire, però ci dà insegnamenti. Innanzitutto la solidarietà, la resilienza. Il vicino di casa è mio fratello, quindi lo aiuto e viceversa, e questa è una cosa forte, anche nel dolore e anche nella perdita. Se avete notato la ragazza che ha detto prima ma non c'è tempo per piangere, noi non piangiamo, è quello che mi ha detto anche Aldo Martinuzzi. Nessun friulano si metteva davanti alla macchina fotografica e faceva vedere il pianto, nessun friulano ha pianto davanti, il pianto è dentro, è nascosto, bisogna mangiare, vedrete una foto dopo emblematica,
bisogna mangiare, il giorno dopo bisogna mangiare, e le prossime stagioni, i prossimi mesi. Ci sono bambini da accudire, da proteggere, ci sono gli anziani che sono vissuti, c'è da ricostruire un paese, c'è da ricostruire anche l'anima, ma prima i muri, prima le fabbriche, prima dobbiamo lavorare, prima dobbiamo portare a casa la pagnotta. E questo è un bel esempio. L'esempio poi organizzativo. La ragazza dice: ci stiamo organizzando noi giovani, ci mettiamo in gruppo in modo tale che gli aiuti arrivino là e non vengano dispersi. Ecco il primo seme della protezione civile. La protezione civile è un'organizzazione, ognuno ha il suo compito, ognuno ha il suo ruolo e insieme si porta avanti il risultato. Quindi da questo esempio nasce la protezione civile, nasce tutto quello che sottende la prevenzione. Allora io adesso, questo è un ponte, no? Un ponte per quello che è successo 50 anni fa, che ha fatto riflettere chi di dovere e portare avanti il concetto di prevenzione già da bambini, già da piccoli si fa prevenzione, si fanno le prove di evacuazione per non avere paura, perché sotto le macerie c'è buio, non c'è la luce, non c'è l'aria. E quindi bisogna gestire anche la paura. E quindi si impara da piccolini e anche in famiglia, il valore della resilienza e della prevenzione. Ritorno all'inizio, a come era iniziata così il ricordo dell'anniversario di 50 anni del terremoto del Friuli. E ringrazio, adesso è il momento dei ringraziamenti doverosi. Il sindaco ha un po' anticipato, ma mi sento in dovere di ufficializzare anche come che la Bella RIN, e quindi ringrazio a nome della RIN il sindaco Baseggio, perché da sempre sostiene le associazioni e anche quando facciamo progetti di questo tipo è sempre in prima linea. Ringrazio vivamente, e anche l'amministrazione, i consiglieri, gli assessori sono compatti unanimi, grazie. Il comune di Spilimbergo, perché da subito, dalla prima mail è venuta il 1° maggio, perché noi siamo andati in terra scoperta e siamo andati a vedere questa mostra e mi sono messa subito a fare la mail, e il giorno dopo avevamo già la risposta di collaborazione. Grazie al comune di Spilimbergo che ci ha dato il patrocinio, e grazie anche ai 2 sindaci appunto che si sono interconnessi fra di loro e hanno avuto i contatti. Al CRAF, che è questo centro per la ricerca e l'archiviazione della fotografia, e al direttore Alvise Lampini, che forse sarà con noi anche domani. La sezione ANA di Treviso, il gruppo Alpini di Ponzano Veneto, la protezione civile ANA di Ponzano Veneto, e soprattutto anche gli amici del coro ANA del Montello e il coro comunale Vox Nova di Carbonera, che ci hanno cantato Steluti Salvinis, che è l'inno ormai, vero Fabio, l'inno ormai delle popolazioni del Friuli, dei friulani, e questa sera la volevamo fare anche nostra, grazie a voi, grazie davvero. Un canto di dolore, ma un canto anche di speranza e un canto di luce. Con Fabio ieri sera alle prove mi ha detto: ma forse è necessario, perché il friulano non si capisce una lingua, no? Il friulano è una musica, e quindi anche Fabio mi ha detto: come tutte le grandi emozioni non vanno scoperte, non vanno spiegate, vanno sentite con il cuore. Io ero qui da maestra a dire: Stella Alpina, che sei? Invece no. Grazie Fabio anche per quale musicista e anche persona sensibile, grazie anche per questo aiuto. Le emozioni si sentono a pelle, non vanno spiegate, grazie per questo. E vorrei ringraziare, se mi permettete, la mia associazione, i soci presenti, il mio direttivo, se posso chiamare la squadra del mio direttivo, che ha la squadra di allestimento mostre, quindi il mio vicepresidente Fausto Giacomelli, Germana Giacomelli, se potete per cortesia alzarvi perché così ci vediamo anche insieme, Emma Lucchetti che ha avuto un impegno e ha dovuto
Paciacci, Sergio Casta, Fabio Castaldo, questo è il mio direttivo della RIM, che rappresenta i soci della RIM. Non ho dimenticato il gruppo delle lettrici Babane, vi chiamo così, grazie ancora per la disponibilità. Se volete alzarvi un attimo. Prego, grazie. Se volete anche venire qua, così poi chiamiamo anche tutti i partner di questo progetto. Volevo un attimo ringraziare una persona per ultima, è un consigliere del mio direttivo, se mi permettete, il signor Vimmer Mareschi, perché è nata da lui l'idea di questa serata. È nata da lui l'idea della serata del ricordo del terremoto, che poi è stata sviluppata ed è stata condivisa con il sindaco, con tutti gli amici alpini della protezione civile pignana di Treviso, di Bolzano, in un tavolo di lavoro di collaborazione, ovviamente. È nata da lui così, parlando in famiglia, perché insomma sapete chi è Mareschi Vimmer, mio marito. Ecco, così, la buttiamo così. Il Friuli è un po' la sua terra, è la terra di suo padre, Giordano Mareschi, della sua famiglia, di un padre che è venuto a lavorare qui nel Veneto e ha lasciato lì la famiglia. La storia e il ricordo del suo paese natale, di Flagonia, comune di Forgaria, un paese distrutto durante il 1976. Noi abbiamo anche dormito nelle baracche, abbiamo provato, non provato il terremoto, ma provato cosa si può percepire in pochi giorni non avere la casa e tanta roba. Quindi noi della RIM abbiamo accettato questa idea e l'abbiamo condivisa con voi, ci piaceva questa cosa. Per non dimenticare abbiamo bisogno di raccontare e di raccontarci le cose, come abbiamo fatto noi con le letture e con i filmati e con i suoni, e qui ringrazio anche Alberto per la collaborazione, senza di lui non avremmo fatto questo. Per non dimenticare dobbiamo raccontare. Se è un diritto sapere e capire, è un dovere non dimenticare. Grazie, a voi. Domani, scusate che mi chiamano le maggiori scelte da chiavi, così un po' di programma, le chiavi sono lì per la mostra, chi vuole venire a vedere la mostra fra un po'. Domani, breve programma della giornata, al pomeriggio alle 3, come avevo detto prima, alle ore 15 avremo l'onore di Alberto Martinuzzi e poi l'onore enorme di avere tutto il parco Monsignor Longhin di Bolzano Veneto adibito proprio ad una esercitazione della protezione civile di Bolzano Veneto proprio sulla calamità del terremoto. Quindi varie postazioni, come dicevo prima, di squadre specialistiche, specializzate, e potremo vedere, dico bene, ditemi, correggetemi, cari volontari, avremo modo di vedere all'opera queste meravigliose persone che non si tirano mai indietro. Come ho detto prima, io ne ho 2 a casa e hanno sempre questa borsa pronta in mezzo quasi al salotto quando c'è il momento dell'emergenza, e ringrazio. E prima di andare giù vi leggo una cosa che ho scritto, se mi permettete. La luce che vedo in fondo alle macerie è la vita, è la mia seconda possibilità di nascere. Sono diverso da prima, diverso dal senso della morte che ho vissuto per ore sotto le macerie. Non ho nemmeno la forza di piangere, ma l'aria che entra tra le macerie ora ha un sapore nuovo. Vi sentivo, voci di vita, mani che non si sono mai arrese. Io ho resistito sotto, per chi non c'è più. Io ho resistito per chi non c'è più e per chi mi stava cercando.
per chi non ha vissuto quello che ho vissuto io, ed ora porto tutto dentro. La terra ha tremato e non ha dato scampo, ma ha offerto giorni di vita in più per ricordare. Grazie a voi.